fine estate all'insegna della schiuma lungo la costa sud di Trani. I bagnanti esterrefatti ricordano che non è la prima volta. Era già successo all'inizio della bella stagione, così come documentato da un video del luglio 2013. Il fenomeno si è ripetuto e in più grande stile. Tra gli scogli e la massicciata, una grande quantità di schiuma bianca è stata segnalata e fotografata dai bagnanti, che si sono ben guardati dal tuffarsi in mare, ma non hanno esitato a denunciare l'accaduto. Sembrava che avessero sciorinato il bucato in grande quantità, hanno detto alcuni tranesi che si erano recati nella zona della segnalazione, ovvero le conche tra le Mattinelle e il Ponte Lama, e dire che le autorità comunali si erano affrettate a comunicare, in occasione della segnalazione di luglio, che il mare era addirittura bevibile. Uno dei posti più belli della nostra città appariva oggi al pari di una discarica.